Eminenza, io non so' felice. E perché dovresti essere felice, fratello? Non se vi è, Armonno, per essere felici? E' il patataro! E noi siamo due ricchi milordi Ci troviamo qua del passaggio Me so' fatto un inzogno Ah sì, padre, e quale? Me pareva ad essere creato baba in mercongrale Te la ricordi via dell'ombrellare? Con le loggette cariche di fiori Nasi acciafrocca Occhi pisciolosi Denti fetenti Facce cancherose La grande bellezza O la grande bruttezza La grande ama Roma, sperduta Nella periferia dei palazzinari A Torbella Monaca A Laurentino 38 A Corviale A Ponte di Nona Roma della mazzetta Dell'emergenza sociale Roma di Buzzi e Carminati Del se maniamo tutta Roma Dove non c'è neanche più La morale del carcere Fate benedì la cartella vostra Da San Fisco Protettore Portello numero 3 Prezzi modi Ci trattiamo tutto Roma della caffè Borghetti Realizzazioni Su Eminenza La sta aspettando Il cardinale Ma che fortuna Mostrati devoto Grazie a tutti Grazie a tutti